Teuanna e Yayao. Ti sta aspettando. Chi cita i Taos lo wawauo? A chi cita Ciankuluta Manihuo? Dove porta questo sentiero? Da dove siamo? A dove dovremmo essere? Nessuno conosce il suo destino, fino a quando non vede la via. E qual è la via, piccolo orso? La via? Non c'è nessuna via. È il nostro cammino a crearla. Sono state le nuvole ad avvertirmi del tuo arrivo, figlio. Le stesse nuvole che mi hanno portato da te, grande padre. Molti inverni sono passati. Ma io sono sempre stato al tuo fianco. Non ho mai dimenticato le tue parole. Guarda, laggiù vivono gli spiriti del tuono. Ti porteranno dove potrai diventare un'aquila e guardare da lassù la terra. E vedere tutto quello che c'è da vedere. Sarai in un posto in cui il sole brilla sempre, piccolo orso. Solo allora potrai comprendere tutto quello che è giusto sapere. Bevi questo. Dentro c'è il potere della vita. È tuo. E prendi questo. Hai il potere di dare e di togliere. È tuo. Ti ricordi i nostri territori di caccia? Gli uomini bianchi avanzano come locuste, divorando tutto sul loro cammino. Lasciano la terra spoglia, priva anche della sua dignità. Ho capito, padre, a che razza appartengono. I miei occhi hanno visto altre tribù massacrate. Li stanno ammazzando tutti, tutti i figli della nostra terra. Piccolo orso, ho affrontato le tempeste di molti inverni. Ma ormai sono come un vecchio albero. Le mie foglie sono cadute e i miei rami sono ormai secchi. Sono troppo debole per guidare il mio popolo. È tempo che io raggiunga lo spirito dei miei padri. Preparami un posto per restare accanto a te. Insieme lassù ritroveremo quel paradiso che ci hanno sottratto. Nessuno può rubare il paradiso, perché ho un uomo, anche il più avido fra tutti, può sottrarre agli altri solo quello che può raggiungere. E il paradiso, piccolo orso, è un posto che nessuno può rubare. E qui, dentro il tuo cuore, che devi trovare il coraggio di diventare quello che sei destinato ad essere. Non lasciarmi, padre. Non ti lascerò mai, perché noi siamo un unico essere. Gioisci insieme a me, figlio mio, mentre mi abbandono tra le braccia della pace. Come farò a trovarti? Il tuo primo amico, l'uomo bianco, vuole ucciderlo. Lo devi proteggere, figlio mio.